Benvenuti su questo gioco strano che si chiama Pico Park Siamo dei picchi, ok venite con me miei amici picchi Allora il picco arancione sono io, eccomi qui Poi il picco rosso, chi è il picco rosso? Sono io il picco rosso viabete Chi è il picco viola invece? Viola sono io Ah orrendo come sempre E invece il picco giallo? Il picco piadine, eccomi Ok allora il primo ostacolo è facile È un gioco collaborativo, dovremmo aiutarci gli uni gli altri per riuscire a finirlo No ecco qui, adesso, adesso lo guarda Questo è un primo ostacolo Cico prova a superarlo senza l'aiuto di nessuno per esempio Ah e se no perché l'ho fatto? Succhierà le palle Però se adesso noi facciamo una torre dove io possa salire sopra Vai avanza Oh incredibile Vai un po' di più, ok Vai vai Hop No È da tre la torre Allora sali brutto infame Bravo Ok Vai perfetto E sul pezzo Ma scusate Ok già siamo idioti, cioè cos'è successo? Non è possibile Ho capito come si fa, ho capito Vieni sopra di me, c'è sopra Piedina Piedina si butta e poi salti a metà Eh sì, ok Quando vuoi al tuo tre Ok vai Ah Mamma mia cico Ma è un big brain Non lo sapevo Lo sapevo, io lo sapevo questo Vai Ce l'abbiamo fatta Perfetto, ok Primo livello, very nice Spostarsi per favore Prendiamo la chiave Piedina, se mi salti in testa un'altra volta No, no Ero fermo, aiuto Salite È difficile Non stavo capendo Ok Ok Ok, siamo sul pezzo di Pluto Siamo proprio esperti Non saltate Ok, infatti vedi Stiamo capendo Piedina, cosa ti ho detto del saltarmi in testa? No, non ci posso credere Cioè ma vedi Vedi la gente su Questo è Piedina Che non può fare nulla Io non è vero Non so giocare a questi giochi Non è giù Che tonto Mamma mia Mamma mia infatti Scendete, correte No, no Io non ci credo È il colpa tuo, vero Dai Ma possiamo stare uno sopra l'altro Così va uno Poi stare fermo Scendi Vai Ok, ci siamo Mamma mia È più difficile di quanto sembra Può escerla dentro la porta E non Come si Ah, aiuto Andate in su Andate in su In su In su Dai, vai Ci siamo tutti Mamma mia Che fatica Allora Io ve lo dico Allora, nei commenti Io voglio che giudichiate Chi è il più stupido Perché secondo me Il più stupido Deve essere escluso Da tutti i giochi del genere No, non è giusto ragazzi Perché potrei vincere io Questo premio Di brutto Ma anche streccato Fidati che È lì, eh Allora Qua bisogna spingere Attaccarsi Ok Oh, bravi E non chiudete l'aio Però almeno Qua dice Allora E io lo dico l'ultima volta Piedini Te l'ha detto anche Cico Non mi devi bloccare Ti sto lontano Dalla parte opposta Del mondo adesso Oh Io sopra Allora dobbiamo spingere In quattro Mamma mia Guarda i due Che stanno dietro Oh, ma va bene Ma una scala Una scala Riuscite a farla Una scaletta Dai Riuscite a salire Eh ma non posso salire Se c'è lui Ok Ma sì che riuscite No, vabbè Non ci posso credere No, ma stre è troppo No, ma stre è troppo stupido Ragazzi Cioè non riesce a fare Neanche questi giochi No, ce lo possiamo fare Cioè così È un po' difficile per me Ma sei scemo Sei troppo Ah, perfetto Ragazzi Confermo Questo gioco è impossibile Ma non è vero Cosa dici Ma è facile È grave Eh ma l'ultimo come fa Ah, no, aiuto No, no, no Non ci posso credere Vabbè, sentite Lasciamolo lì, no Cioè non si può No, senza nemmeno Potete andare avanti Ok, ho un'idea Ho un'idea Dai, ti aiuto io Vieni No, dobbiamo spingere Dall'altra parte E lui sale dove c'è il gradino Vabbè Ah, hai visto Vedi, strecato Ha tirato fuori un po' di big brain Bravo Oh, ce l'ho fatto finalmente Così mi rendi fiero di te Alla fine Il livello Vieni a zero Zero totale Zero assoluto Vergognati Mamma mia Ah, è 60 Cioè strecato Non riesce manco a uscire Non riesce neanche a uscire Certo L'hai messo il big brain Ma come fai? Adesso l'abbiamo fatta prima Ma è il prima Sì, adesso no però Come mai Ragazzi, livello 3 Questo è già impossibile Secondo me No Fermi, fermi Lion Siamo tutti nelle tue mani Fermo Eh, non voglio stare sotto Facciamo sim Ok, ho un'idea Facciamo tipo la scala Vai a destra Vai un po' più a destra Ok, vai sopra di me Ok Ultimo Mettetevi in ideati No, piadina a destra Ok, ci sono ragazzi Ci sono E scusate Non sono capace Premi il bottone Popo, il big, big stupid No, però aspetta Not big brain Sei stato separato, no Va bene, va bene Sto bene lontano da voi Lontano da piadina E te l'ho straccato Ah, non è vero Tu vi vuoi prendere Lo sai anche te Allora adesso Dobbiamo premere tutti Oh, mi raccomando Come si chiamano, i pulsanti Eh, è semplice Ok, per quanto Siamo professionisti Stai fermo Ok, a posto, sì Perfetto Ce l'abbiamo fatta Per un attimo Io ho avuto paura Che qualcuno faccapasse tutto Anche io avevo Una paura assurda Ma no Nessuno faccapasse Siamo esperti di brutto Siamo al quinto livello Non siamo così esperti Siamo stati bravi Però bisogna accontentarsi Di piccoli traguardi per volta È importante fare così Non bisogna essere troppo Ok, per esempio Questo è facile, no È tutto dritto Sì No, è questo impossibile Stavo scherzando Allora, controllo sopra Vediamo cosa c'è Ok, stai No, ne servono tre Tre, tre Allora, piadina da solo Amici, buona fortuna Grazie Dai, piadina da solo sotto La vedo male Però Ok Ah, si scende Ah, è l'ascensore Fermi tutti E la scensore Adesso sale lui Dobbiamo essere veloci però No, no Chi è che è sceso? Fermi Perché? No, no, no Devevo scendere Perché sali tu e piadina Strecato giù Ok Ok, andiamo Eh no, io ho la chiave Ma perché no? No, no Strecato ha rotto tutto No, no Dai, strecato Sempre Non lo so Scusami L'ho presa io L'ho presa io Al tempo insieme Ma poi cosa sono Questi passaggi? Dovete essere tre ora I tre I tre moschettieri Del re Che pal Andiamo Vai tranquillo Devi stare proprio tranquillo Vai vai forza Questo è un rage game Io non l'avevo capito all'inizio Però lo è Così cade Così cade No, dovete scendere No, aspetta Ma io non sto capendo più niente Raga Anch'io Allora, dovete salire in tre Scendere Poi ne scende un altro Vai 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 Ci va piadina Ci sono Ci sono sul pezzo Ok, adesso fermo Deve scendere piadina Non dobbiamo andare a destra Scendi Scendi piadina Ok, ok Ok, siamo sul pezzo Andiamo, corri Meno male guarda Che ci passiamo No, amici Andate a cagare voi Andate a cagare Ciao Ma raga Mamma mia Ma potremmo finire il gioco Senza di loro Mi sa di no Speriamo di sì però No Ho la chiave, ho la chiave Aspetta, adesso apro Eh no, perché loro ci rompono Ok Oh, vai Ciao, ci siamo anche noi Eh no No, ma come facciamo? Come facciamo? Uscite dalla porta Eh, dovete uscire Cico, andiamo Vai, bisogna tornare Beh, facciamo tutti Ti superiamo sempre Allora, vi spiego Adesso, Cico Tu devi stare fermo lì giù Via Ok, perfetto Allora, io scendo Voi risalite con me, ok? No, non è vero E come fai a scendere? No, raga, non so Eh no, devono essere in tre sopra Come? Abbiamo rotto il mondo? No, perché siamo così stupidi? Ho capito Salite Uno di voi deve salire E noi ci mettiamo in tre Vai, uno di voi Ok Ok, vai, sali E adesso è stregato Viene dall'altra parte Vai, vai, vai Questo è scemo È scemo No, è scemo E tipo Eh, ma come facciamo? Devi stare sopra Vai da lì No, no, ragazzi Non si può No, va bene Vai, vai, vai Strei, vai Sto provando No, stregato è lo stupido È lo stupido È un gradino devi fare Ma così non Ragazzi, guarda Ma questo mi spinge giù ora Così, così, così Guarda, guarda Oh, è vero Ma tu sei il genio? Ok, ma quindi era così Cioè anche stregato Dobbiamo tornare La piglia Eh, sì Adesso in due andiamo In due andiamo Scegli ciù, stre Mi sto venendo l'ansia, raga No, no, no Eh no, bisogna stare tutti assieme Vieni, vieni qua Ah, ah Ah, no No, bevo Ok, allora Strecato sta sotto Saliamo tutti sopra E saltelliamo Piamino Ci sono Ah, scusa Ok, ok, ok No, scendiamoci Fermi, fermi, fermi Adesso stregato sale Aspettiamo Ok, adesso Appena dico via Tutti saltelliamo, ok Ok, vai Ok, ok Saltellate, saltellate Saltellate, saltellate Adesso Riuscite a destra Sì Sì Sto sudando Sto sotto la sudamano Oddio No, no, no No, no, male Senti, senti, senti Ok Ok, vai E saltiamo Ah, no, ok, non serve Cioè, che rage game pazzesco Che rage game pazzesco, ragazzi No, ragazzi, io non ci sto dentro Non ci sto dentro Io non sono capace E i libri andranno sempre ad aumentare di difficoltà Io non ve lo volevo dire E siamo solo al quinto Oh, aspetta Wow, è il primo mondo passato Wow Cioè, ma bravi Ma bravissimi Ma siamo bravissimi Cosa ci aspetta? Piadina è il più stupido di tutti C'era scritto, eh No, non c'è scritto Non l'ho letto, ragazzi Non l'ho letto io Ma dove era? Sì, sì, c'era scritto C'era scritto C'era scritto in basso a destra Piadina Anche nei commenti è pieno, eh Oh no Oh no Oh no Oh no Adesso urlo Adesso urlo No Perché io sono l'ultimo, poi Infatti Vai, giriamoci Vai Infatti giriamoci Ok, vabbè Così Dobbiamo stare vicini, vicini Ora sono l'ultimo Calmi, eh Coordinaci bene Ah, bisogna mantenere il sangue freddo Saltiamo qui Ok Aiuto Ok Oh, mamma che paura Vedi, vedi che siamo bravi Adesso Salta su Ok Ok Ah no Vai, salgo io e piedi Eh no, però lui è E rimane perso Così Ah, ah Che sei fatto No, amici Stai prendendo la chiave, eh Stai attento Andiamo Ah, ah Perfe... No, fatichissimo No, assurdo Cioè, stiamo recuperando, eh Stiamo recuperando dei punti persi in precedenza Ok, ok Quoziente intellettivo Questo è il primo livello, eh Comunque Adesso vedi il secondo Dai, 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 dai Sono positivo adesso Super positivo No, io non sono positivo Ma stiamo capendo come funziona No, niente più corda Allora, io sto sempre davanti, però, eh Decidiamo un ordine che ci possa salvare Va bene? Non ho la corda Io secondo, io secondo Io ultimo Ok E io terzo, allora Ok No È morto No No L'hai iniziato Vabbè, adesso sappiamo Ecco È importante la conoscenza e potere Allora, bisogna andare uno sopra l'altro dritti E io sotto Salite sopra di me Ok Vai Aspetta Ok, fermi tutti, fermi Non spingere Ok Fatto lo scalino Allineatevi bene Ok, siamo sul pezzo Però, per favore, andiamo Ah, ok Andiamo Dai, facciamo la pista Piedi, fai veramente schifo Ma proprio schifo È in tutto Scusa Vai Ok Fatemi passare Vai per destra Scalino Ok, ci sono pronto Vai, vai pure Devi atterrare sopra, eh Vai Devi stare proprio tranquillo Devi stare proprio tranquillo No, ma T'ho rallentato perché Eri stupido Ho dovuto farlo No, tu Fidati Tu vai davanti Poi gli altri Quelli sopra di te Sì, beh Tu non hai più a sinistra Raffidarti di noi Va bene Ma di te Mi devo Ma seriamente l'ha detto C'è, tra male Cioè, tu davvero L'hai detto Tu l'hai detto davvero senza vergogna Sì L'ho pensato Cioè, tu adesso non ti stai sotterrando sottoterra Cioè, ma è incredibile Ok, ragazzi Ci siamo, ci siamo Ci siamo Vai, vai Ecco, vedi Ci siamo tutti Fermi Attenti Non saltare Che cosa salti Disgraziato Andiamo Terzo livello Siamo proprio i maestri Ok Allora, io inizialmente In questo video volevo dire Ragazzi, se vi piace Ditecelo nei commenti Stasera alle 19 In live Sul sito Viola No, è impossibile In live Continuiamo a giocare Però, se voi mi fate scelerare così In live Io non so Comunque Scrivetecelo Vedete voi Se volete vederne ancora Possiamo pure farlo Adesso Come ci arrangiamo Io Ho un'idea Ho un'idea Ok, ok Aspetta Ma non è che se scendete in tre Si cade? Oh, voi altrimenti No, poi siete No, non so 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 Siamo morti Siamo morti Siamo morti No, è Cico che deve spostarsi a sinistra La corda si è mischiata Perché il piede l'abbia superato Adesso spostarsi a sinistra Non possiamo spostarci Vai Vai E' impossibile Hai rovinato tutto il videogioco a tutti Ok Non è impossibile Adesso siamo ordinati Dai Calati Ok, anche tu devi scendere Oh, gli altri mettetevi bene Ok, no, no, no Io devo scendere Guarda Muoio, muoio No Sì, però Devi andare a destra No, è giù Dai, andiamo Quale meno io quello Andiamo Ok, con calma Noi siamo lontani Ok, vai Vedo Vai Tiriamo la corda Tirate, tirate Non posso scendere Un po' meno Un po' meno Un po' meno Ok, ah L'importante è che non cada piadina Un po' di più Un po' meno Un po' di più Un po' di più Ok, ci siamo Non la sto prendendo Non la prendo Vai, vai, vai Magari saltare Non fa Devi saltare Piadina salta Però non così vicino No, raga Non tira No, abbiamo sbagliato dall'inizio No, giù, giù, giù Abbiamo sbagliato Dai, tutti giù Vieni, ciò Wow Ok Ma proprio l'abbiamo presa Ma chi se ne fe Come ci arrangiamo? Io non ho capito questa Allora che mi viene da la destra Ho capito io Salta dall'altra parte tu No, no, no Vai dall'altra parte tua Ok Ok Ma cos'è sto nodo? Va bene Forse il nodo ci salverà Allora, allora Tu adesso devi saltare E prenderla mentre cadi E io salto con te E loro stanno indietro Così la prendiamo al volo Ok, avete capito? Ok, noi tiriamo la corda Tira la destra Però tirate dopo Ok 3, 2, 1 Vai, vai, vai Vai, vai, vai Tira, tira, tira Non l'abbiamo preso Non è stato troppo veloce Ma andiamo a niente Ok, però poteva essere Poteva essere Vai, organizziamoci Pronti? Che può stare, dai Aspetta, aspetta Salta dalla testa di Cigo Almeno parti più in alto E' verissimo Ok, pronti? Vai Pronti, vai Non ho preso Tirate Corri Perfetto Gravissimo My friends Perfetto Adesso occhio Fermi tutti Allora, bisogna penzolare un'altra volta Vado avanti io Vai, strecciatevi No Vai via, strecciatevi Strai, vai via Strai, sto cercando Ok, devo sentire più con te Piano, piano, piano Piano, piano Vai, tutti Vai, piano Piano Vai Gravissimi Che panico Ok Un'altra scala Calettate Ok, vai Ecco qui Ok Vai, perfetto Ok E noi dovete trassiniamolo Tira, tira di più Sì, bene Mamma mia Perfetto Mamma mia Oh, Dio mio, che sudore Che sudore, difficilissimo Vai Siamo essendo bravissimi Se riusciamo a finire anche questo Secondo me vuol dire che abbiamo Le skill Manca poco Uh, fai, vai, vai Io sono prontissimo Ce la possiamo fare Ok La squadra vincente è questa Cos'è quello Attenzione Oh, dove sei saltato? È bello, è buono Andiamo Ok Wow Adesso Bisogna capire Fermi, eh Bisogna capire Non so se dobbiamo portarci questo cubetto Probabilmente sì Magari in testa Eh, non si può tirare Ah, è vero Sì Geniale Bravissimo Ah, wow Te lo spingo Te lo spingo Oh, ce la piadina Ce la piadina No, no, sei idiota È perota però Ah, eh, ma pensavo non volessi te in testa Ma tua madre voglio in testa Ok L'ho preso io Ok Eh, non posso saltare Eh, allora bisogna già mettersi in pilati Ah, oh, oh Sei salto tanto Dai, dai Salta, salta Ok Oh, ce l'hai tu No, no Ok, ce l'hai te Ce l'hai te Eh, vabbè Salta, salta, salta Spostati Ok, dai Ci sei Ok, vai No, no, no Bisogna andare tutti sopra di te Ok Eh, ma sono andato Aperta, vieni qua Aprende il trampolino Ok Mamma mia No Dai, però No, no Tua madre Vattene No, no Dai, fai proprio cagare No Fai proprio cagare Prendilo, prendilo No, ferma Ti ha rubato il cubo No, è piadina Tua madre No, aspetta Ah, ce l'hai Ok Ok Fermi Ok, arrivo Fermi, eh Wow Oh, perfetto Sei sul pezzo Deve saltare piadina poi Tranquista, i zitti No, come si fa No, mi butto No, me no Eh, però noi altri Eh, niente Colpa di piadina Mannaggia Ma scusa Come facciamo C'era un muro Peso il muro in faccia Ho peso il muro Eh, due devono stare dietro Raga, eh Non tutti sopra Ma è come è possibile Come, perché è impossibile Allora, prendiamo No, perché la visuale Poi si rompe tutta E te lo dico Siamo vicini Allora Basta, non ho voglio il cubo Ok Vieni tu, vieni tu Ok Però Allineamelo un po' Ok Aspetta, dall'allineo io Aspetta, ecco qui No Salta No, ci togliamo Aspetta, aspetta Mi sposto Ok, calmi, calmi Ok, ci sei Allora, uno sopra di me Ok Ok, io vado io E gli altri due sopra Se stessi Ma in realtà si può così, eh Giusto E ci salgo io Corro? Vai, no, no, no Fermo Sale qui Piadina Piadina Non ci posso arrivare È troppo alto Vai, salta Quella mammina te la apro, eh Ok, adesso l'ho bloccato io Piadina Ok, aspetta Vai Va a finire male con quella mammina Non ci posso fare Non ci posso credere Dal trampolino, rega Dal trampolino Ok, fermi Piadina, sali Ma non posso salire Cicco Fermi, fermi Sali Sali Sto per esplodere Sto per esplodere Ma tua mamma sta per esplodere No, giù, giù Fermi, fermi Ok, ok Mamma mia Siamo sicuri Va bene Io non credo, eh Sì, sì, va bene Va bene, va bene Ok No Ok Io ho sentito che Piadina voleva saltare lì, eh Ma di brutto No, no, l'hai percepito Ma non l'ho fatto L'hai percepito e basta L'ho proprio percepito Attenti, la scuola che mi cacchieri Sali Dai, andiamo Andiamo, andiamo Mamma mia Ok Vinto Ok, ce l'abbiamo Ma io guarda Io guarda La Madonna ci ha saldato qui, eh La Madonna ci ha proprio messo le mani in testa Ci ha aiutato di brutto Perché tra Piadina Cioè qua il dubbio mio Non è tanto riusciremo a finire il gioco No, non lo dici nel tuo dubbio Non lo voglio sapere Il mio dubbio è se il più stupido sia Piadina o streccato, raga Perché Strecato di brutto, ragazzi professionista No, dai, stavolta ho fatto il bravo È assolutamente questo il mio dubbio, eh Allora, proviamo questo Gimmick Questo è difficile, eh No, questo ci frega di brutto Ci frega Ah, mi raccomando No Cos'ha in testa? No, c'è un muro antitutto Vabbè, potrebbe essere buono, eh, questa cosa Vediamolo Scopriamolo Ah, è un'altra volta surf? No Eh, no, eh, no Mi sembra che vada a Piadina, mi sabbo Ma non credo Perché neanche lui ce l'ha sotto Bisognerebbe uno che ce l'ha sotto E non ce l'ho più Allora Come si sposta? Ehm Ehm Mi sto impegnando per scoprirlo, ragazzi Se avete un'idea, ragazzi, un'idea Ma dite che si sposta la tavola? Cioè che si va dall'altra direzione? Secondo me no, eh Perché ce l'abbiamo così Ehm Mi sa di no Posso provare io per primo Vai, vai Bravissimo Oh, va via Geniale Bravissimo Ok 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 Adesso tu Adesso io, eh No, no, fermo Deve salire sopra Deve salire sopra di noi Ok Mamma mia, siete intelligenti Vai Fermi, fermi, fermi Ok, ok Allora, sali Ok, vai Va bene Non so se muore Pianina No, va bene È morto di Pianina Che la buca Dai C'è proprio a rompere le palle Ok, vabbè Adesso ce l'ho capito Mamma mia Sì, lo so, lo so Mamma mia Andate C'è un po' che Adesso io, primo Vai, saltate Saltatevi sopra Ok Saltatevi sopra Fate la scaletta Vai Un po' Ok Vai, vai Ti ho fatto malmente Ok, ci sono di brutto Vai Vado Non toccate nulla, eh Ok Oh, abbiamo finito Mamma mia Che bravura Cioè, pazzeschi Oh Lasciatevi passare Questo, questo era Cico, eh Big Stupid Mamma mia Ma è, c'era tutti voi sotto Veramente hardcore Questo gioco Super hard Mamma mia Però noi siamo hardcore Più del gioco, guarda Stiamo completando il livello 4 Siamo diventati bravissimi Veramente Oh mio Dio Non ci credo Un aeroplano Ho sempre dovuto esserlo Anche io, anche io Attenzione, vi guido Lo spiccete Lo spiccete Ascolta Ho preso il muro Ho preso il muro No Ascolta Cico In questo gruppo è tereogeneo Ci mancherebbe un altro imbecille Eh Non pensavo si morisse Scusate Mi ha spinto Mi ha spinto streccato Quel vagone L'ho visto di brutto Grazie Fermi, fermi Andate il dietro Così abbiamo il tempo Stregato Ti togliamo la patente Anche qui Oltre che sulla vanilla delle live No, no, ti prego pure qui no eh Brutto infame Spingitore di vecchiette Attenzione Calmi, calmi Attenzione Ok, ok Arrivo, arrivo Vici E cominciate Attenzione Vai, vai Prendo la chiave Chiave, chiave No, stregato Stanno bloccando Ho visto pezzo Voleva farci perdere Ma perché se c'è qualcuno sopra Non si può scendere Voleva farci perdere di brutto Quel porco maledetto Vai, vai, vai Qui, qui Ah, abbiamo vinto Abbiamo vinto Toglietevi Toglietevi Vabbè, vabbè Ok dai Possiamo entrare Mamma mia Super difficile Ma da soddisfazione Anche questo è impossibile Allora, dai Ce ne mancano solo due Difficili ma due Facile Fattibile Vai Sempre più difficile Sempre più difficile Cos'è questo? Ah, no, sape esplodere tutto Premi Fermi Fermi No, non ho capito Ah, ho capito Bisogna fermare Al secondo di cui dice E qual è il secondo? No, non lo so Non lo so Non lo so Non so cosa sto facendo Non so cosa fare Ah, dobbiamo essere tutti maggiori di 1,6 No Fermi Non ho capito Maggiore di che? Bisogna fermarci Quando è sotto la 0,1,1 No, no, no Deve essere tra 0 e 1,6 E dobbiamo stopparli tutti nel momento giusto Ok Dopo il momento giusto Eh, no Ormai non è Aspettiamo Ok Ho capito Ho capito Fermi Allora, fermi Dai, vai No, no, no Vabbè, ormai siamo andati Il mio non va Perché il mio non va? Perché l'è rotto Ok Ok Ma cosa sta? Non lo farlo tutti Tutti tre noi Eh, ma ora Aspettaci come ho premuto Ok, noi lo facciamo adesso Pronti? Bene Aspettaci come ho premuto Vai Vai No, io ho capito ragazzi Io ho capito Allora, praticamente Vedete che il nostro timer diminuisce Quando si stoppa Si stoppa, vedi? Fatelo anche voi Stoppatelo Ah, ha stoppato Se finisce il timer Finiamo tutti Bisogna fare che tipo Uno alla volta Bisogna che uno alla volta fada E gli altri lo bloccano Ho capito? No, io ho capito Allora, ascoltate bene La somma di tutti i nostri timer Deve essere Tra 0 e 1,60 Ah, è vero Quindi tutti insieme Dobbiamo arrivare quasi a 0 Deve essere proprio 0 È impossibile Pronti, fermi Tutti insieme Pronti, eh State vicini vicini al pulsante Aspettaci Ora Vedi? Bravissimi Assoluto Sei geniati Il genio Mamma mia Il big genius Mamma mia Brain Lion Sace genius Big Brain Lion È difficilissima Per favore Me ne voglio leggere Almeno 5 commenti Che dicono Big Brain Lion Anche 20 milioni Anche 2 milioni Di commenti Big Brain Lion Mannaggia Non ci sarà neanche un big brain Piadino No, 0 big brain Uno, 1, 1 Non è anche un pulsanti Ok Meno più È un coltatore? No, mi sa che Oh mio Dio No, meno, meno Big Brain È Big Brain Lion Sì, quanto posso diventare grande? Ma No, no, no Big Brain Non schiacciarci Visturo, visturo Ci rompi tutti Ok, al minimo piccoli, eh Vai E andate? Piadino ha toccato il pulsante Per diventare grande Ma sono ancora piccolo Quanto è stupido quel tipo No, aspetta Qua uno deve diventare grande Vai, io sono piccolo Divento io grande Divento io grande, fermi Ok, aspetta che io devo tornare più piccolo Ehm Vai Ok No, no No, no Abbiamo sbagliato Voi dovete fare i medi Dovete fare la scala voi due Allora, voi i medi Io piccolo piccolo Vai No, troppo, troppo, troppo Troppo, troppo, troppo Tattami in testa Tattami in testa Ok Ok Ok, vai Aspetta No, ok Fermo Vai Mamma mia Mamma mia Mamma mia No, dobbiamo No, no Dobbiamo starvi tutti Sì, ma come facciamo? Diventate piccoli voi due Ok, perfetto No, ma è difficilissimo È difficilissimo Guarda che è difficilissimo E ma buoni te, chico Se no non saltiamo Allora, dovete mettervi tutti Uno sopra l'altro Sopra quello piccolo Ok E poi quello piccolo diventa grande Giù i piccoli Ok, ok Tutti su strecato Piedina diventa piccolo Ok Più piccolo, cico Più piccolo Più piccolo Togli, togli Ok Oh Adesso sopra l'imbecille Ok Adesso Ok, c'è un pezzo Ok Cresco tanto Adesso vieni qui Passate Ok Mamma mia Vai ragazzi E lui come piace Come fa Very hard Infatti io come arrivo? E come? Vedi, vedi, andiamo Ma posso entrare così? Certo No, deve diventare un po' più piccolo Vai Ok, così basta Andiamo Dai, veloce Veloce Arrivo, sto correndo Bravissimo E un altro livello L'abbiamo finito Sapete che vi dico? Secondo me Ci possiamo accontentare di così È stato molto bello e difficile Allora Abbiamo finito tre mondi Smallest brain Big brain lion Secondo me Cioè Sono di parte Ma me lo concedo Eh, ci può stare un po' Ci può stare Smallest brain Ho piadina o strecato Ma secondo me è piadina Eh, ma non è deciso Non è ancora deciso Io ho fatto piadina Piadina al 100% Per quanto mi riguarda No, no No, no Cioè, ho 50-50 Io ho piadina perché non ha fatto neanche una big brain move Neanche una Zero, zero Voi nei commenti votate chi ha il smallest brain del gruppo Per oggi ci fermiamo Fateci sapere se volete vedere questo gioco in live Noi ci siamo stasera alle 19 sul sito Viola LionVGF Live Link in descrizione nel primo commento E vi aspettiamo Mi raccomando A tutti voi Tuo po' dal primo all'ultimo E però Per oggi è tutto Lion out